L'eco di un amore Un amante, come una poesia su cui scrivo Che passione, è folle magia Eppur sporco il foglio di dolci parole Illuminate dall'immaginazione d'un fantomatico amore Immaginandoti, sorge un pensiero Ha un acerbo sapore Che schifo l'amore Sputo dolore e mi lucicano gli occhi Come scogli al sole Bagnati da un'acqua pura Non salata, insapore Il canto dei gabbiani a risuonar lamenti lontani Echi immortali L'oceano e i suoi fondali Passioni custodite Cuori spettrali Ora che stai sorridendo E ungi lontano da me un giorno vendicatrice di un ricordo Ora seduta nel tuo trono Amando un timido re Udirai nella notte il mio eco d'un tempo Sarà un continuo tormento a ricordarti di me